Per la prima volta a Pesaro arriva a Battiti Festival dal 21 al 24 settembre al Parco Miralfiore, festival della cultura e filosofia dello sport. Personaggi che raccontano storie di sport, seminari, attività, intrattenimento e dimostrazioni diurne e serali. Ti aspettiamo a Battiti Festival dal 21 al 24 settembre al Parco Miralfiore.